Ironico, irriverente, esuberante, attore e regista da Oscar, lettore e divulgatore della Divina Commedia e della Costituzione italiana, piccolo diavolo e poeta, il nostro Roberto Benigni compie oggi 70 anni e dice di non sentirli. Un mattatore istrionico, un provocatore, dietro cui si nasconde un uomo timido e umile, un giullare ribelle e saggio, figlio di contadini, che cominciando dal basso, dalle cantine, è diventato una gloria nazionale ed una star internazionale. Ha preso in braccio i suoi partner negli show del sabato sera, Pippo Baudo, Raffaella Carrà. Tra le sue braccia anche un sorridente e divertito Enrico Berlinguer durante una manifestazione nel 1983. Ci emoziona ancora il ricordo della gioia di Sofia Loren nell'annunciare la vittoria memorabile del premio più ambito, l'Oscar per il film La vita è bella, un premio condiviso con la moglie Nicoletta Braschi, attrice in tanti suoi film e compagna di vita amatissima. I premi più importanti dedicati a lei, al suo amore di sempre. Io conosco una sola maniera di misurare il tempo, con te e senza di te. Una bellissima dichiarazione d'amore l'anno scorso alla Mostra del Cinema di Venezia, il Leone d'Oro alla carriera, parole che commossero tutti. Quanto t'ho amato. Tantissime le manifestazioni d'affetto sui social, il Presidente della Repubblica, twitta il Quirinale, ha telefonato questa mattina a Roberto per porgergli gli auguri più affettuosi. Con amore Sofia, gli auguri al suo Roberto dalla diva che raramente parla all'interno di una lunga intervista piena di ricordi ed emozioni. Pippo Baudo gli scrive: caro Benigni, auguri, mi hai lasciato in mutande, ma sei sempre il più grande di tutti.